Ciao a tutti ragazzi, benvenuti a un nuovo video, sono Moteri di Feloci, oggi siamo in un nuovo fantastico video Questo qua si chiama The Child of Slendrina Bello Iniziamo bene, ah no ma qua c'è Raga che cazzo è questo, non lo so mai No, qua un pezzo Puttana Eva Eh raga, è pagato il gioco Qua cazzo è brutto un po' Pagata Raga ma è pagatissimo Raga non va Ah questo fa è la sua peggio Che si è fatto Ma io vi faccio Cazzo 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 Pagata Vabbè, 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 vabbè. Vabbè, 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 vabbè. Vabbè, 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 vabbè. Vabbè, vabbè. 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 Vabbè, vabbè. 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 Vabbè, vabbè. bene bene raga per un singolo singolo ottimo grazie madonna c'è anche il slenderman qua me ne ho dimenticato un po' per tutto un altro ha tolto un botto no raga non so cosa madonna rompi palle lasciami lavorare rompi coglioni c'è un sacco di posti che ottimo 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 hai otto i coglioni guarda i maroni raga si sono morto se ne hai sono morto oh se mi sono cagato addosso c'è un ragno c'è lo slenderman c'è un millepiedi i piedi c'è la grani c'è slendrina hai otto i maroni eh hai otto i coglioni ti c'è un calcio di coglioni ti c'è un calcio di coglioni ti c'è un calcio di coglioni giuro ti c'è un calcio di lui noi oggiормham a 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